Innanzitutto comincio dicendo, no, facendo i complimenti agli organizzatori, a Gianni Scubla, perché creare un percorso, tirare fuori un percorso del genere così tecnico è duro ma allo stesso tempo divertente in una location così che comunque è abbastanza fuori dai canoni abituali delle gare. Quindi complimenti a Gianni, a chi gli ha dato una mano. Per quanto riguarda la gara, devo dire che meglio di così non poteva andare per la Valchiarò. E tripletta, gara dura, gestita un po' all'inizio, poi l'ultimo giro sentivo un po' il fiato sul collo di quelli dietro che andavano forte, ho aumentato perché ne avevo e sono arrivato primo, diciamo, contento. Prossima gara penso di finire la stagione di mountain bike domenica prossima all'ultima tappa della Sud Tirol Cup a Pickelt in Val Casies e poi penso che riposerò sperando di poi fare una buona stagione con il ciclocross. Ma è stata una bella gara tirata fino all'inizio e abbiamo fatto un buon ritmo io e mio fratello Dennis e abbiamo fatto un primo giro in tre con Luca Makoric e poi siamo riusciti a fare il vuoto e poi nel finale mio fratello ne aveva di più ed è andato via. Comunque bel percorso, molto tecnico e impegnativo. Prossima gara non lo so ancora, decido settimana per settimana così, vado avanti senza fare troppi progetti. Complimenti all'organizzazione perché hanno tirato fuori un circuito secondo me fantastico. E niente, ci vediamo alla prossima, bellissima. Che sarà, non lo so adesso. Comunque ci vediamo prossimamente, ciao. Un centinaio i concorrenti per questa seconda edizione della Senior Bike di Cravaro. Ho modificato un po' il percorso
tutti molto soddisfatti. I single track erano abbastanza tecnici, un po' duretta considerato i quattro giri e la temperatura odierna, che era abbastanza caldo oggi. Ci sono parecchie soluzioni. Ogni anno cerco di trovare qualcosa di nuovo, di aggiungere, di modificare per soddisfare un po' le esigenze dei biker, diciamo. Prossimo anno alla Scrat Race, che spero che decolli finalmente, avrei intenzione di fare anche una notturna. Vediamo un po'. Vediamo.